No, no, scusa, no, mi chiesa il patinare, chiesa il patinare Non fare le riprese prima di cominciare a fare il serio Come? Come? Ciao a tutti ragazzi, ciao, ciao Ma canto in telecamera, si usa il telefono Ciao belli Ciao, ciao, buona partita Ciao Questa è fico su Anche lo andrò a mettere Bello And energy Un partito Un partito Un partito Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! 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 Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! Sì! Sì, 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 Sì! Sì! Sì, Sì! Sì! Sì, Sì! Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! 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 Sì!